Ciao, ciao Simona, devo sapere soltanto a quanto ammonte il tuo numero di bicchieri di vino bevuti? Dieci, dieci, non sapi così bene, Ugo, Ugo per esempio ha bevuto, Ugo non si ande bene, vabbè andiamo dopo da Ugo, ciao Questi due sono gemelli, non so se si nota, no non è vero è Ugo che si muove troppo veloce Teletrasporto Ciao, ciao, vedi che è andato a buttare i vieni due ciumlo Se no parlo, si mi stanno ubriachi Gianluca, vieni con me Quando risentiremo questa frase Vai con Giorgio Gianluca Quando risentiremo questa frase Ciao Alessio Anche tu qui Nell'oasi incantata di zio Tom Ciao Alessio Aspetta un attimo Dove dobbiamo andare? Là? Ciao, la mia sigaretta, ciao, ciao Cut Luca, ma che stai facendo? Cioè possiamo capire che stai facendo? Ma giusto per informazioni, capito? E Luca si fa il bagno No, ma è normale comunque Perché Luca Ciao, vuoi pigliare? Che pigliare? Scendi Ragazzo ti sto facendo il video ragazzo Ragazzo la foto te l'ho fatta prima ragazzo Dove? Eh però mi devo mettere in acqua Nooo Eh speriamo scendo Eh speriamo scendo Ciao Alessio Ciao Alessio Ciao Alessio Ciao Alessio Vuoi prendere la settimana azzurra dopo che ritorno? Ciao Alessio Vuoi prendere la settimana azzurra dopo che ritorno? Si Continua, continuo Non è vero Che ne sai tu che sto facendo il video? Che ne sai? Non si vado a ridere No Ciao Buonamassa Anche tu qui Perché Buonamassa? Ok Stai facendo il video? Che cosa? Stai facendo il video? No non è un video E una E una E una Quando la Fortuna esce alla Quando la Fortuna chiude Chiude la porta Ma stai facendo il video? No Non si viste se pure i Fortuna Guarda la bella La picca Davanti di Il signore ha problemi Faccio una foto Faccio una foto Faccio una foto Faccio una foto Faccio una seria foto No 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 Giallo Vedi che vai in acqua Ma è bella Se ti apri Ma a me non si vado Il pantalone Non si gira Sto nervoseno Ma vado a mettere il pantalone Ma vado a mettere il pantalone No sai che ti fa Devi tirare Devi tirare No Eh devi tirare questo Ma questo è l'effetto vino L'effetto vino Anni Scene quasi da super quark Quiste Dai qua Dai qui fino a qua Ti faccio una gara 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 Ah non ce l'hai il costume Non la capisci Ah si Oh Cade Cade Mi devi vergognare Oh Anche male Io già sto a male Sare il fiume veramente Amore Facci compaglia Andiamo Con il pantalone Grazie a tutti Grazie a tutti